musica ma non ce ne sono, non ce ne sono tante gente, ce ne sono solo solo 50 player c'è tradizio in n.i piace sparare no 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 prima con bumbu questi erano la metà di quelli che abbiamo visto quanti ce n'erano bumbu in quella partita raga più di metà server era military ho il mini ho una pistola ho non più in più arrivo bumbu c'ho davanti ho one shot davanti a me vai yolo sta scappando dietro c'ho dietro nel parcheggio parcheggio, parcheggio wash vai bumbu cazzuto ecco lo sta correndo via sono one shot oh wash che cazzo è che mi spara cazzo c'avevo in singolo porco di dietro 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 bumbu dietro ero one shotissimo zio avevo veramente un pixel di vita toccato uno ora arriva l'amico era quello che ci ha messato a me c'è l'amico l'ho sentito vieni wash io ho fatto l'altro io non l'ho visto non so se hai capito no l'ho fatto headshot quindi non lo so non conta dove dove dietro wash mi spara wash non posso non posso fare niente metà una volta stanno là dentro ehi non posso passare wash wash dietro ce l'ho qua davanti container blu assaltato pucciamo questo pucciamo questo pucciamo questo no non posso c'è io non posso pucciare eh allora io mi muovo qua questo ci fa questo ci fa da dietro ma che cazzo fa questo qua dietro wash eh non lo so giù sei siamo 200 metri e te che cazzo faceva te l'ho aiutato più possibile te l'ho aiutato due volte c'è un altro come c'è un altro qua davanti a me a sinistra a sinistra devo prendermi le armi devo prendermi le munne devo prendermi le munne devo prendermi le munne ho cinque colpi a sinistra con tener giallo ce l'ho davanti c'è un altro davanti a me wash uno te l'ho tappato uno te l'ho tappato uno l'ho killato c'è un altro c'è un altro qua fatto sono finiti tutti? si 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 ho pusciato verso i te fregando me ne manca sono sopra la collina sopra la collina torna indietro torna indietro collina nord est vieni da me vieni da me collina nord est vieni vieni corri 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 lascia perde lascia perde stanno tutti andando via vieni da me vieni da me andiamoci a cercare un mezzo di qua non li vuoi fightare? no sono troppo lontani non ho mirini si guarda verso sinistra vicino al loot era lì che camminava in open e lo vedo eccolo fissato pittato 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 wash c'è un intero team mumbo wash c'è un intero team ma l'albero qua davanti a noi proprio il più vicino guarda il loot guarda il loot wash guarda ti metto il punto uno è qua parla al primo albero qua vicino a una roccia pittato gli altri sono più vicini Quindi gli altri ora andranno ad arrestarlo Sì bravo Ci sono dietro Eccolo Fatto C'è un Uaz dietro pure L'Uaz viene verso di me Fatti due Dov'è l'Uaz? Stai giù te, stai buono Dov'è la moto? La moto era lo scout Quella che va avanti Ok, ok, siamo morti Fatto Entra Sali veloce Lo puoi ammazzare C'è l'amico che lo guarda L'amico è one shot Ma come fa di stare ancora in piedi e vivo Dove cazzo è quello che ho battuto? Ah è dentro lo shack Ok Uno è dentro lo shack Questo è l'amazzo lì Ok l'amico è dentro la casa Dov'è? A casa Forse ce n'era uno che scendeva alla collina No, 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 scusami Ho trollato Marti, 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 marti Goll'utare, goll'utare, goll'utare Dentro lo shack e fuori lo shack Era uscito il tipo Se vuoi lo facciamo Quanti sono vicini a te? Metri, metri In 200 metri Metto il 4x Metto il silenziatore Sto arrivando 3 2 1 Non li vedo Ragazzi stanno Dietro le rocce Quella roccia lì? Vai dai WM Mi ha dato la kill Guarda a destra Io che c'ho la WM Morto Morti Morti, morti 14 kill Facciamoli tutti Sto salendo eh Sì, sto ammazzando un altro Ci andiamo a mettere lì dietro la collina Prendi là No, torna indietro Torna indietro Torna indietro No, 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 no Lasciali perdere Ci mettiamo in posizione Abbiamo la collina con la macchina No C'è la dash qua La prendi tu o la prendo io? Prendi Prendo io? Prese Una colla Dietro l'albero Quali che volevo flancare? Intanto Preso headshot Go Go, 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 go Puoi pusharli se vuoi O li lasciamo perdere E ci portiamo in posizione No, andiamo in posizione C'è un team malafattoria C'è un team malafattoria Vedo l'amico che corre È one shot dietro un albero Come fa ad essere ancora vivo? Avrà la vesta al tre Cazzo ne so Sta dietro un albero Dove vedi il cadavere del tipo Accanto c'è sta un albero È lì Preso Uno è più sotto invece Watch 5 live Uno è lì e due sono qua da me Eccoli stanno correndo Allo sciacchino qua davanti a me Sta credendo la zona Entra in safe Watch allo sciacchino davanti a me Ti vedo correre sotto Watch sotto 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 Vittato uno Bravissimo L'albero è sotto da me Esattamente qui sotto Watch Merda Allo sciacchino Allo sciacchino Allo sciacchino Mi devo curare Mi devo curare Mi devo curare Mi devo curare Spacca tutto Che lo vedi Non so Forse si è spostato Sì è là dietro Sto bussando No è l'albero Che cazzo è Perché non l'ho hitto È all'albero ora Dov'è? Al destra Dietro Spacca tutto Preso 17 kill Let's go Boom bitch Boom bitch Get out the way Boom bitch Gucci gang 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 Ciao a tutti